Cari amici di Eventi del Territorio, ben ritrovati, buona serata a tutti. Eventi del Territorio quest'oggi vi porta nel comune di Susoriana, provincia di Treviso. Siamo nella frazione di Collalto e siamo alla Sagra di Sant'Anna. Noi siamo alla 49esima edizione della Sagra di Sant'Anna, una sagra che va avanti da decenni e che il prossimo anno taglierà il traguardo del mezzo secolo. Con noi abbiamo due volontari, due pilastri dell'associazione Festeggiamenti, Mario e Nadia. Quindi diamo la parola a Mario per raccontarci come sta iniziando questa 49esima edizione. Ben ritrovato Mario. Grazie. No, sta iniziando bene perché questa sera è la prima serata che trattiamo, con la serata della costata, e vedo che l'affluenza c'è. Poi la sagra continuerà perché abbiamo diversi giorni. Ecco, abbiamo una quindicina di giorni. No, meno, diciamo, però esatto. Andiamo avanti fino al 26. Mi dicevi un'altra serata a tema e poi giornata libere. Sì, sono tutte un'altra serata a tema che sarebbe giovedì prossimo, sarebbe la serata del Sulasco, e tutte le altre serate libere grigliata, mista, c'è pollo, costicine, salsicce, polenta, patatine. Un po' di tutto. Un po' di tutto e vino buono. Naturalmente Mario fa il grande, ma il direttivo senza tutti i tantissimi volontari con le magliette azzurre che vediamo camminare qui intorno non ci sarebbe la festa. Certo, siamo tanti volontari, ovviamente spendiamo tanto tempo perché comunque ci vuole, c'è tanto lavoro da fare, però siamo contenti, siamo un bel gruppo, ci sono anche abbastanza giovani che ci vengono dietro, diciamo. Sicuramente abbiamo bisogno di giovani perché comunque loro hanno idee nuove, innovative, perciò i giovani ci stanno benissimo. E comunque si fa gruppo, si sta insieme e secondo me è una bella cosa. Grazie intanto dell'invito, ci avviciniamo al mezzo secolo, però adesso festeggiamo il 49esimo. A te l'invito degli spettatori per invitare tutti i trevigiani, ma anche non solo, a venire qui a Collalto per la festa di Sant'Anna. Sì, venite, io vi invito tutti a venire a trovarci vicino alla chiesetta di Sant'Anna, che è un posticino romantico, possiamo dire anche, che qua la cucina è buona. Troviamo di tutto, venite a trovarci che siete i benvenuti. Noi vi diamo appuntamento, venite qui a Collalto, sicuramente i volontari saranno qui a braccia aperte ad accogliere per offrirvi il meglio del territorio. Noi ci vediamo alla prossima puntata perché il nostro viaggio attraverso le sagre continua. Grazie mille ancora ai due volontari, un abbraccio a tutti voi e ci vediamo qui a Collalto.